La storica trasmissione della mattina di Rai 2, I Fatti Vostri, è tornata e con una squadra tutta nuova. Accanto a Giancarlo Magalli, infatti, c'è Laura Forgia, ex professoressa dell'Eredità, nonché ex tentatrice di Temptation Island, concorrente di Pechino Express e valletta di Cultura Moderna, programma condotto da Teo Mammucari. Agli esordi di questa nuova esperienza, però, Laura Forgia ha già mostrato qualche debolezza. Nella puntata dei Fatti Vostri, andata in onda lo scorso 5 ottobre, l'ex professoressa e il veterano Magalli sono stati ripresi in diretta per un errore commesso durante il gioco delle buste. Una signora in collegamento telefonico aveva chiesto che fosse estratta la busta A, ma loro distrattamente hanno estratto la busta B. A riprenderli prontamente, senza urla ma comunque con tono abbastanza deciso, il regista del programma TV, nonché comitato. La signora ha detto là, concentriamoci, tanto una cosa dovete fare, fatela, ha detto ai due conduttori. La Forgia ha tentato di buttarla sul ridere rispondendo, sono rimasta alla musica e all'amore di Gio Di Tonno, che si era esibito poco prima. Ma questo non è bastato a fermare la voce del comitato, che ha ribattuto, sì e perciò poi cala il gioco, perché fate una cosa che non deve succedere. Ad intervenire questa volta è stato Giancarlo Magalli. Ma comitato, poi ce le possiamo dire al bar queste cose, non è che ce le dobbiamo dire qua per forza. No, qua. Lei è uno che le cose le dice in diretta. Vabbè, ma dico cose interessanti, ha ribadito Magalli. Sì, mi ricordo, come no, ha infine chiuso il regista. Un battibecco che non sorprende ai Fatti Vostri, siamo abituati a di peggio, ma forse Laura Forgia no, e qualche minuto dopo la strigliata in uno spazio dedicato a Papa Giovanni XXIII, sul suo volto sono scese lacrime. Sarà stata la commozione o una reazione alla sgridata ricevuta in diretta? Il popolo dei social punta più per questa seconda opzione. Ma sarà davvero questo il motivo delle lacrime di Laura Forgia? Per ora lei ha preferito mantenere il silenzio.